È venerdì, comincia la mia attesa, sempre così quando giochiamo in casa. Fino a domenica sono come un uomo in coma, mi può resuscitare solo la Roma. Sti giorni non mi va di pensare a niente, sparisco da sto mondo con la mente. A casa mia lo sanno e stanno buoni, nessuno va a rompere i coglioni. Quando il mio figlio ebbe la scarlattina, io l'ho saputo lunedì mattina. Nessuno si è azzardato a dirlo prima. Divento un animale, non lo rego. Mia moglie c'ha la febbre, io me ne frego. Se sa che voglio stare per conto mio, sti giorni non c'ho moglie, non c'ho figlio. Lei non sta bene, il fumo c'ha la bua. A lei passa, il fumo cazzi sua. Mia moglie è brava, non mi dà mai torto. Gioca da solo a carte insieme al morto. Ma il sabato, alla sera, in capo al letto, ci mette sempre un nastro giallo-rosso. Poi con vendite e grazie a Roma ha fatto e in 2 minuti me la trovo sotto. Può fare l'amore, sa che c'è problema. Mi fascina parlando della Roma. E quante boia quando si mette addosso quel tanga mezzo giallo e mezzo rosso. Io faccio una discesa fra le tette e glielo vado a buttare sotto al sette. Mentre mi bolle il sangue nelle vene, mi dice: amore, vuoi la formazione? No, non me la dà. Non vedi, mi ha distrutto la formazione? No, che spacco tutto. Invece lei comincia dal portiere, poi mi sussurra il nome di Terzini. Non c'è segreto quanto mi conosce. Quando arriva là, la apre le cosce. Poi la mezz'ora e quando viene la punta io strillo: go! Mentre lei si lamenta. Poi dice: adesso fatti un riposino. Mentre alla porta bussa il ragazzino: che c'è, papà? Qui sono sentito un botto. Hanno segnato il gol, ma chi l'ha fatto? È la Roma, chi l'ha fatto? Torna a letto. E perché non mi hai portato la partita? Perché l'hanno giocata anticipata. Ma mamma, come sta? Sei infortunata? Si lamentava, ma chi si è stirata? Ma sa sì, gli ho fatto un brutto fallo, roba da cartellino giallo. Devo dormire. Prima porto la testa dove stanno i giocatori. Dopo domani sera, grande festa. L'Europa sarà nostra. L'altri fuori. Man manco chiudo gli occhi, lei si sveglia e con la mano cerca, trova e piglia e ricomincia il volo. Grazie Roma, ma te ne vai a far culo, questa è scema. Ci sono le lamentele del palazzo, quindi i inquilini si sono rotti il cazzo dei grazie Roma e della formazione. La gente dorme, non gli sta più bene. Dormo pure io, sta mano te la stacco e con quel tanga al giorno te ci impicco. Adesso mi necessita un riposo, ma lo volevo rispettare il tifoso. Poi dice: la violenza negli stadi è quella di tua moglie, come la vedi? Domani è il mio ritorno che abbiamo vinto per festeggiarvi porta al ristorante. Poi un brindisi alla magica che ha spinto sull'acceleratore finalmente. E da domani il mondo è giallo-rosso. Sto più a sonno, vedo lui fa un passo. Aleu, aleu. Dopo la partita, non ce l'hai fatta, Roma, ti ringrazio. Fortuna che ha beccato anche la Lazio. Come hai giocato oggi, Roma bella, perdevi pure contro il Don Guanella. Sul campo non ci seguiva niente. Quello straniero nuovo, se è tornante, deve far sì il tornante, ma in privato. Deve tornante da dove è arrivato. Viveva ancora a ricordare Falcao. Quello era un gatto che faceva miau. Siamo rimasti con la testa in cielo, con l'altro che ci miano per culo. Arrivo a casa dopo la sconfitta, mia moglie è sulla porta che mi aspetta. Sta su, se no sta male anche tuo figlio. Non ci pensare a mangiare, cucino io. E a passo lento se ne va in cucina, è così dolce che mi fa un po' pena. Ah, vieni qua. Ma come ti viene in mente? Preparati che andiamo al ristorante. La Roma ha perso, beh, che è colpa tua? E io nella vita non posso cambiare idea. Avevo detto solo se vincevo e noi ci andavamo pure se perdevo. Pensavo non può perdere, è troppo forte. Pensavo è decisiva, Europa o morte. Pensavo a tante cose che non dico, ma ce l'avrà i soldi, c'era amico.